Noisco, si son duas, si son tres, e as que so encende ai nove, e pro cantare. Fatto festa in allegria. E chi bollasse hermanos e sanos y de las totusos que enteranos amore giurato ferma resta e a bere su coro a s'allegria. Ora tu non ti lesse l'enemia dai trono se lampo su spantare. In fumo canto e presto di andare e sì che lo cammina lui sedi rasai spalla cuscio di soffremo ambos e volentieri corazo de marineri si decande sul mare e ti burrasca. Ben I know che te gusta fontana, ben I know che te gusta fontana, mentre so io sto bello figo da che vide giovana cala, con de samantria, con de stella, ben I know che te gusta fontana, mentre so io sto bello figo da che vide giovana cala. Dentro so io sto bello fissa, guarda che vedo giovane calana, guarda samante mia, guarda stimbe naino, e naino che te gusta fontana, dentro so io sto bello figo, guarda che vedo giovane calana, guarda samante ben I know che te gusta fontana, entro so io sto bello fissa, guarda che vede giovane calana, guarda samante mia, guarda stessa. Grazie. Forse cale camino a palleare, si cambia di grima o venur Deo solo per fatto morder si va sera sa rocca sa o de sa Atlantea.
del coro de Sagaramante obbligata e di su alla ponemi che su grima più fritto de sembla de sa barbara ponemi che su grima più fritto ponemi che su grima più fritto de sembla de sa barbara crimina opponemi che noi provenea di Rosur per la nostra figlia e sa sterrar de seggi e leite non di addimentare e leite non di addimentare di adottare e sera de su mondo sa banda che io sa aurora boreale e sull'arco di Panafricano e se la Esserate sul mondo sapanda io esauro la bolla e sull'arco di Panafricano e sulla ponemi che sul mapio fritto del sembra de sa barbara crime ponemi che noi provenea di dos coro per la nostra figlia e se sterra de senti e leite e serate su mondo con sa banda che io vedo aurora boreale. Saludamos todos os que se presentes augurende de norvide sanos buonanotte. Buonasera a tutti. Stiamo cominciando questo Cannuguru con questo concorso che in questa home tanta recibo Cannuguru o se tre volte. Questo concorso come ti schiesi è in onore a zio Nicola Arca, che è suo babbo de Gavino Arca che si ospita in nove. Stiamo aspettando di cominciare a Sieva Schitta che è stessa mamma de Gavino. Ti piace un applauso per il bambino. Come tutte le prime donne. No, è perché è vicino alle autorità siamo noi. Giusto. Brava signora, ben arrivata. Bene, come che chiesero su completo, se aspettando ancora che le conuetta, però non potevo perdere tempo ancora in maniera che arrepentito, ma non ho cominciato con questo concorso. Quindi vi saluto, vi ringrazio per essere in noi e ringrazio Gavino e la famiglia sua che come sempre è ospitata in questo luogo una repaghi spantoso. Grazie di essere in noi e buona permanenza. Ti passo a Dolore. Buonasera a tutti, un saluto di puro, benedito da poetas e cantantes e benedito da saggiuria che ha questo compito gravoso di giudicare le poesie, ma la giudica da coro levio, a tesui conta di noi che si fa in salto, si recita in salto, si canta in salto. È un zero in cui ponimo su sagonca in modalità salsa completamente. Dunque tutto deve essere meda gioioso e meda tranquillo. Prova a dare tutto un pare con la lingua mamma. Benedetto a tutti e buona serata.
Grazie Dolore. Buonasera a tutti e benvenuti a suo 13 concorso di poesia in lingua sarda in memoria di Tio Nicola Arca, che fu di un poeta improvvisatore e fu un poeta che scrive come ti crede poi, e dai 3 anni gli siamo dedicati un concorso e non ho fatto l'onore del conoscere questo uomine e poi diciamo a Gavino Arca, Sofizzo e diamo un applauso che nos ha che nos ospita sempre in dove sua per dedicare il concorso a suo babbo e Tio Nicola fu di un poeta improvvisatore, è vero Gavino? Saluto a tutti e benvenuti. Ringraziamo sempre alla Simboli e a tutti voi che venite per fare piacere e dai corso questo concorso è già 2 o 3 anni che ci porta attendere. Babbo che nasce in Bultei, però dai giovanotto che venne dai 9 che figli in 20 anni si può andare e i 9 è morto, ma se più troppo appassionato a poesia, cantaia e tutto, dai, insomma, che sono amici e tutto. No? A suo palco no, non lo bevica io, però a cantare in basso poteva cantare in chiesa sia, da iscrivere io, di bravissimo. Poi, una volta che sei da sua, però da abitare di nuovo, non se l'ha mai dimenticata, mai, sempre sei da sua, la viveva sempre in mente. E devo stasera proprio illungare me alla regione, per partire che in un sonetto su, uno che gli ha fatto proprio per Saida Nadia a sua, lei ha fatto per i sociali, non so, fare questo, già 20 anni sono morto, questo si è fatto dritto 40 anni fa. Allora, però Saida mia questo è. Saida che mi ha dato sos Natale e sapevo che dentro in simpatia, a Papa Berto, a Luca e a Poppia, tento sus primos álidos vitales, sutto su latte caldo e mamma mia, che sus primos affettos coriales e m'ha cantato sa dulce minnía e sos votos pro me, augurales. Sos primos giovaniles diseogos non poden smenticare a mie nei sos primos o innocentes giogos e mancari imbezzato mi che sia, ma che la momentare con son logos non mica passa né notte né dia. Questo che succede, questo sonetto l'ho fatto e ho pure non partecipo a suo concorso, però una poesia ve l'ho fatta io pure a esse e ve la dedico come, sempre che mi lamenta. Qualche notte mi viene sosammentos, quando corcato so, a dormir schita, tanto corre sus mios pensamentos, Vito e babbo. Sa figura di chida, infatti un massone pasculente in una tanca e fiore svestita. Rinaro a sa mandra strufende. Pare che de murger sia sora che su sole già, si che sfalende. De sas campanas, sa armonia sonora, che su massone fa che a suonare in sasoria all'intendo ancora. Tantas cose mi sigo a mentare, in nennas, tu sorzos o spuntinos, che sa mente non può di olvidare. Tempos atteso, ma restan bichinos, pro canto campas, che sono inserrados e son nostalgicos e humilesinos. Tiro i sus condados labrados, sa sus ansias respettas tu e antigas signas astulas, pues emenados. Nara stando chissà, chissà si spigas, de su laure maduro in granito recompensa ne speras e fatigas. In su villetto tullo costruito, fattende caso che sulla piola mi pare deres che ti babboito. De ammentos vienen in un stolo, tanto don días que sos ferros luquentes que manos tuas andaían a bolo. Los amigos tuos que presentes, mi rende incantado los vidías, e o buona parte sono assentes. Tammen tocando improvisaías, ottavas de vera poesia che in su sangue ne abbero la tenías. Deo minore, incantado istaia, tentende de cantare de puro, ma sa dote che a tia non tenia. Istemperato a suo tribaglio duro, non temias mia, abba o vento na nottes de lugore o de scuro.
tanto sbiso fatto il s'apposento. Poi tiro sempre più lontano, camminando a daio a passo lento, tanto su sonno, piano piano che una fata, te sei da stita che molto bello mi dai essa mano, calmo e sereno, come te visti in vita, sì che ancora sono ferrato, e questa tanca dotta fiorita, e su quello eterno e sconfinato. Grazie e buona serata a tutti. Complimenti a Gavino per la poesia e per la memoria che ha narrato questa poesia. Devo un pochino dedicare una poesia a Dio Nicola, pensando lui no, che un paranoisi, questo zero, perché da poi dei 3 anni, che da quei 2 anni che abbiamo visto sempre appa, o che hanno saldato, e come te non sei pennato, che è contento. E Naragoi, o canno pure con me da onore, caro Dio Nicolarca, stimato, non possiamo essere dimenticato, e con poesia, canto e tenore, un para noi si può sappo pensato, a suo fianco del suo fiore, di sieda scontento e orgoglioso, che de musere fisso scese su gozo. Bene. Cominciamo questa serata dando con un ballo proprio tradizionale dei Quadronzano, sono sempre in Quadronzano, con Michele Olmetto, che è famoso in tutta la Sardegna e non solo, e non sono da danza, bene. Grazie a Michele Olmetto. Come facciamo su un'altra cantone di Tone Mentes e poi andiamo avanti sul concorso su dei 13 concorso di poesia. Allora, salve a tutti. Io non sono un poeta, quindi sono un musicante a dire la verità. Sono stato via tanti anni dalla Sardegna e mi sono permesso di scrivere anche io dei versi. Da questi versi, poi, anzi il contrario, prima ho scritto la musica, poi sono nati i versi,
E questi versi sono diventati una canzone che si intitola Cando torrende Tido. Questa canzone la trovate in tutti quanti i social, eccetera, con un bellissimo video, tra l'altro, che parla sempre della Sardegna, fatto da Giovanni Soletta. E oggi però non la canto, non la canta nessuno, a dire la verità. La eseguirò soltanto chitarra, sperando di farla bene. I versi sono questi. Praticamente il concetto era provare a descrivere l'attimo in cui un sardo che torna a casa ha la consapevolezza di essere tornato davvero a casa, e quindi chi soltanto è stato via tanti anni ha questo tipo di sentimento, di provare questa cosa qua. Intendo sumare intra mie e suentu chi è spuro vienie intra su goro estue e su sole indessi da gianue. Sardigna mia, quando torrende Tido mi saberi su goro, sos montes dai su mare mi mandan su riflesso, ed io lisco che a gusto e su saludo pro sospizzino stuo chi tornano a tie, de ottamo, o madre. Sei un uvrore de rio, frimmo e fiero a su tempo, creschido in roccas de mare, e benito dai suentu. Vabbè, niente, comunque, allora, i Ponementes, che sono questo allegro combricola qua, è un gruppo nato per gioco, ok? Abbiamo fatto, derivante dall'associazione, dalla Ichnos Media Arts, che si occupa di arte a 360 gradi. Cerco di parlare veloce per essere breve. Praticamente è nato per gioco, abbiamo fatto questa canzone qua, che vi presentiamo oggi, e si intitola Sadie. Sadie diciamo, sono pillole di vita vissuta, e con questa Sadie praticamente alla fine noi l'abbiamo pubblicata e non ci aspettavamo tanto, però alla fine una casa discografica australiana, la MGM Australia, ci ha fatto un contratto per questa canzone qua, e quindi per questo siamo ancora più contenti che il folk sardo, specialmente di Codron Janus, possa essere magari un mezzo di diffusione del sardo nell'altra parte del mondo. Sadie.
Grazie a tutti e buona serata. Complimentos a tu bel gruppo.
Cominciamo con questa poesia, tanto, sul corso di poesia. Chiamiamo tanto a Giuseppe Coveddo, il primo poeta di Osti. Sicuramente sono 31 poeti culturali con 8 artisti che si devono cantare. E quindi preghiamo su poeti se magari quando fa questa introduzione della fare in maniera necessaria, ecco. Non neghiamo di non la fare, però che non sia più lunga questa poesia, insomma. Buonasera a tutti. Ringrazio Gavino Arca e sua famiglia per l'invito. Io come bolleggio su povero. Affronta sua vita con coraggio, sia esso un messaggio o pastore, su nutrimento più pago ma di sapore, che bruito vuoti in modo saggio, solo per bruito uno disagio, che non si stia mezzo a motore, chi possedia caddu si contaia re, che so più caraiano a caddu e a pe, a caddu fascia dell'inna, chito o tardo. Dai curso a te su luogo, che è necessario in domo fosse fuoco, però innanzi di si coccare il stare in caldo, su pane untinato con sull'alto, e tazza di inu niente pro si fuoco, e poi tutto luogo a si che coccare, in un letto tutto quanto un pare, vi fosse povero in terra, povero che faceva pietate, a sa gente pedia sa caritate, si doveva rezzire de pane una perra, a peu puro vi fosse a guerra, bocchendesi frate con frate, sì che dormito fu Deo, che s'andaia a mare in peus. De poveritto e disagiato, meda bindaiana il suo paese, fu su mattessi ogni dia de messe, dai nacchi di fumare fatato, da suo ricco funi in grado, male vestito e nudo in pese, senza avere conforto né assistenza, a essere nascito posa penitenza, sa che aveva tanca funaggiato e che caivano dal suo povero profitto, viviano a senza in spera e disagio, caranza fosse idea del saere a ficco. Su povero andaia a su ricco, a lagiuare in conto del travaglio, sia a badare furia simbaglio, fu che non tenia altro inditto. De dirigo e de osso li daia ad un ricco, che vaia con suo oro giallo, e a posta più povero e corruto, de tornare le posta non fu in grado, e recaia corruto e abbaticato. Grazie. Grazie a Giuseppe, un attestato di sicuro commento di Cucadie. E chiamiamo il secondo poeta di Giovanni Villa, dai Bitti e Benedetto. Un applauso a Giovanni. Sera buona a tutti, pare che da si intende, da. Su nastro l'ha seccato. Giuseppe. Di questa poesia non monna nuda, ma riede una che sta impressa, tanto, secondo me è un tema attuale. Penso che arrivetta al diretto. Innocenti si rucche. Si posto, l'ane rucca a Gesù Cristo e scade Deus il curdo disegno, martirizzato l'ane tutto pisto che cannestade sera tu indigno. L'umanità de tanne tin a risco, ma la sarvesa, en sei chi su signo, difatti su Signore sepultato, torrei perdonarne su peccato. Ma io vi colloca innocente, si unico disegno in questa terra e stanni sperde sa povera gente, chi non pote timberger da e guerra. Non è sa mano de sonnipotente a buliare a tretto scondierra, ma è sa mano e sumino chisore, chi precati su mentre al farsa amore. Abiderebbe in Gaza su terreno, semenato di tumbas e le solos, es che bider morinne de continuo pedustos agganatos a raiolos, es che bider anzones in camino, meliannas a morte senne solos. Esta bider, sarferta San Benanne, de chi è viu, pranghet interranne. Cale Deus permiti tutto custo, non pesse essere acuddu cristiano, da chi in comandamento non ha su giusto, non pesse essere acuddu musulmano, ma cari non l'aere tanto a gusto,
non penso ortodossos indiano, ma penso prusche atiru che siet, su chi pro parmo e terra tiu chi è. Da chi si ale su precare mio, non poto non precare pro sapacche, Signor onnipotente trinudeu, di Luciferrus intento dir facche, pro soscaino sia su granzeu, e a sosertor visita l'isacche, de pacche santa, rilucca salucche, pro chi non va paprusa a terra rucche. Grazie. Come me lo permetti, spero, Grazie a Sormere de Domo e grazie a Grazie a Giovanni Filla. Una cosa tenante, chiamiamo a Bobore Marceddo da Unify, un applauso ai sicuro. Unifedi forse. Unifedi, sì. Un saluto a tutti, anche sempre spiacere, a debogliare ogni tanto, che siamo sempre isolati. Chissà dove queremos andare. Quando rischiamo dove dobbiamo andare, e lo leggo in questa poesia. Come. Grazie per questo invito, intanto, e auguri per questo concorso. E scusta la vita. In suo tempo faulalzo, chi passa a tabolo, mi sovatto gli avezzo predale, banduleri vivinde, se ne bene né male, intro inni da stancasa, da esempio vardadasa, e cunzadas con predar de dolu, impastadas al ludo. E mancari que ha palottado, onzi tanto, a domo che rende stracco morto, in fusto e suore e con lacrime di desispero, mai non conoscinde momento de gozo a connortoso, con la canar de pacche, se ne può resessere, con me così tutto in briga, per non poter buscare farfaruzar de pane, chi possano nessi bastare, ande vagare omaggio e gai, pode scontentare carchi cane randaggio. E tu è a bocca asciutta, le consolos ne manco un'iscutta. Oramai rassegnato, a ti chirghelare intro cu sorge rignottasa e poter riposare pro sempre in sa notte eterna de su nuda, imbolato in sarcano letto de solvido. Grazie Bobore. Un aumento a Tivuru. No, una solo bisogna tenere. Ma no che? Non si può. Magari a Savine, dai, hanno finito. E andavo a tenante, chiamavamo Giovanni Tedde de Angela. Un applauso a Giovanni. Buonasera a tutti, ringraziamo la famiglia di Gavino Arca che ci ha invitato a questo bello attacco culturale e all'associazione culturale alla Sapone. E ho dopo fatto una promessa a un amico di 10 e che proprio su te favore quando Gavino non si è invitato a Satondimenta si narra un amore refudato. So vivende pro te, sopra un amore che pare forte in amare di Cizzo, solo pro te, amabile fiore. S'idea è di rompere a saltare e a de poscas crescere un vizzo e con s'aggiuto del nostro Signore. Itenara columba fortunosa, a io godimos de amore su frutto, che morzende pro te sovrisca rosa. Non cretta che con me ho fatta festa, certo, s'amore mio non è sudou, pro esi povertà e con tempesta non cherzo chi mi bronze sia soprou. E io non cherzo sa vita modesta, chi ha poi in coro e è ricco bastante
e questo conto ponetelo in testa. Padrone di fortuna sei birbante, non mi fate a decoro sa padrona, non ti cherzo, non sopra te in mare. Tu è se che una malizia e a sabona, ma proitte, in modo coi veo si mi sgrena il suo coro in un istante, che ma fela sa e non mi dà recreo. Mira, s'amore e nobile talento e sentito chi vicata a sacchima sa de savore e sa vita a ogni momento. Ma proitte non mi stima, sa forse il dà il valore a sa ricchezza, i noi son valores di prima. Lasciami in passo, non so su tesoro, su chi mi cretta s'amore lontano, refuto a tie e mi leo un moro, chi è del suo continente africano, e incantato mia sa bellezza, quando a lì mi appetito sa mano. Ca con isse già cherzo in generare, chimbes con chimbes pisetta se fizzoso, ardente passione e vero amare. Oi, su zamben mi intendo a pedrare, su tristo meda, e so de malumore, e m'appendo licore si abbuffare. E deluso de sa vita, in don amare, solo pro te e s'amore regnante, ma mi intendo sa forza abbandonare. Mi do a su bombo, ma gatto deluso, cominciata e penosa passione, e in doli m'avea so recluso. E intanto miso, in su sonno costante, nostra adesione protettora, compare già un angelo regnante, e Minalzese si prega bastante, che balladino un illustre disegno su chi Deo deciditi insistante. Sino in noche, invita furistera a bieste, sa chi dei rendere in sa vita padrona in vena mare, e amare è verdadera. Nato gusto meschito e improvviso, con forza noa, e non con sofferenza salute dell'immenso paradiso. Dato mai a cuddo bello viso e conoscesi a teruna con brama sincera, onesta e buona e che naciso e nell'alzesi e ho fatto suo pastore solo in suo mondo so e che una mamma il denaro sponimo su in s'amore certamente se tu sei sincero e mi ama con forza e vera brama e mi ponese in primo considero belle gai si unesi in saltare con giubilo fioresi a iorbore provini scoronato con logore su disegno anche il fito precare. Grazie. Grazie Giovanni Tedde, lamento ti auguro di colcadie. A persona mezzo. Andiamo a denante, chiamiamo a Marcella Bandino da Isini Scuola. Un applauso a Marcella. Buonasera a tutti. Ringrazio Sor Merer de Sadom giustamente e siamo onorati di rendere omaggio a suo poeta, tale babbo tale izzo, su Sambe non stava e di conseguenza onore al merito tarduoso. Tanto io stasera ho preparato una poesia, siccome è Crassera, è San Lorenzo e ci sono le stelle cadenti come tenato, di conseguenza abbiamo occasione per chiedere una grazia, lei è un innamorato di tutti, insomma, vale per tutti. Stanotte de Santo Lorenzo, in questa notte steddata, sa luna anche de corona, si sfera lucente matrona, illuminando terra e mare. Scenario ameno de incanto, o crosachelo un ispanto, sosisteddo spara in ballare, ti pare s'anima vedare. Sa mente pare ti schittare, visoso o disizio squattoso, numeroso sa conca torrattoso, che musa a che ti ispirare. Quadro d'estimabile valore, de notte bella e ammagliante, profuma che fozza e rosa, che in sospiro de amantes. Ecco, si steddu, fa la sileno, frizza brillante che un baleno, fa la sastro de amore, petito che imbrama serdore, su coro in abolotto e anneo, petinde sa grazia a Deus. Che ne spera deprecatoria con fantasiosa melodia. Grazie. Grazie Marcella. Un aumento di colcadie. Grazie Marcella. Devono tenanti e chiamiamo a Gavino Mura e Ussi. Un applauso a Gavino Mura. Buonasera a tutti.
Avvicinati, Mario. Questa musica che è entrata mattina a Tioni con l'arca. Non pare bene che non si è mancato, tanto tempo che ha passato, con un grande buio allassato, che non bene mai avvienato. Trattato siamo in pena e tribulia, ma noi travagliamo su tua enochesia. A Milano la persona di alto grado e da noi non deve essere mai dimenticato. Su dove buono imparare noi dobbiamo seguire, sia come sa venire, può progredire. E fare come non sa imparato, dare a giovato e congegnato, a chi è carognato, e toccare sa buona strada, e lasciare la gente manetrignata. Grazie Gavino. Momento a Tivuro e come Gavino Marmillatta di Itteri. Un applauso a Gavino. Buonasera a tutti, amigos, nos e bezzo, ma non da edade, giovanos, un grazie a mano alla simbolo, ma un onore mano a suo poeta de Codronzano Boltei e de Boltei di Nicola Arca, e un applauso manno a Sofizos che hanno chiesto onorare sa memoria di quest'uomo che sicuramente lo merita. Se siamo sinoghe che narra che fu una persona che merita di essere onorato. E questo onore torna di seguito a Sofizos, onore il padre e la madre, quindi ammonato già tutto. Ed io mi intendo onorato di poter partecipare a questo abboggio. Come leggo questa poesia mia, anziano disizzoso, Deo, che cosa ancora la disizzo. So sanno bello dessa vita mia, mica sono olato dai manos, e come che i sos anzianos lo condivido questa malattia. Però contento in bezzare dia, ne sabricare, so chento eranos, poi passato sereno manzanos, con sosamento dessa vizzinnia. Deo, presso un rappo, Deo mio, però isto a succhi che le tue, che ne abbi pensare manco appena. Zitto, disizzo sa vita terrena, prodotto so bene case in cue, già che non mi manca da un euro. Progusso vedo e mi lasciare in oghe, che ogni tanto ti terro una oghe. Grazie. Grazie Gavino Marmillatta, Gavino Tivuro un momento. Grazie sei benvenuto. E come veniamo sul primo gruppo di poeti con Gigi Angeli de Palau. Un applauso a Gigi. Buonasera e un saluto a tutti. La poesia è titolata Contresto modo, dialogo muto, ed è su contesto che si presuppone che poesia tra Save e su Fiore. Con suo sole tabivase in verano, le zeriola sabe faghitora e passa, girasa disosa con il pittato a ficco dai manzano. Computa simbolo donze Fiore. E pare che si scusi un'imbasciata di renze in segreto consignata e fresca della riba schelentore. Noi scovueli in via, o a chi viene manco sull'imbazzo tuo e pro canto mi bonze, buono bro, non creo che alle schire benze satie.
Ma in subito posso immaginare che quello mi dà conferma, si gira da sa terra e pare ferma, pare di adesso questo imbasciare. Canta il galano su fiori spalto, ma canta stribulia s'è passato. So che son queste che t'hanno affidato, però la si sperdere in attero salto. E mi rispondere, non te fa che sconto, che sta faccenda di infrenare in subordine, però che l'inconsare adesso che abbugnola per spronto. In ghiero poi, proprio di sostentare su due zone attere ancora vedo che prosomine bene sora de rompere il sicuro e il melare. Gano gli arresta sin dal gare mio, in sa con faffa ostra fiorita, canno con anno non ritorna da vita, ma su e vuoi mirare, me recreo. E a oioso mi queda fioritura. Che tene proissa s'affanno e tu e abe mi borri scanzinganno solo su che mi scopia da dolcura. Sizzis per me si speio de natura che sempre a gala s'estrema sortes son pari il gasis so sentito sfortes mudo e suggoso muda e s'amargura. Grazie Gigi, veramente a te pure. E come un momento musicale o intrattenimento, diciamo a Gianni Spanu di Ussi, che canta una cantone e poi si prepara Gianna Melas del Momigata. Buonasera, benvenuti a questo terzo memoria di Tio Nicola Arca, padre di Gavino, è un onore. Oggi mi trovo orfano del mio socio di avventura, di Massimo, per problemi purtroppo in famiglia, ma niente di che. Niente, faccio una canzone che purtroppo avevo scritto un po' di anni fa in italiano. Sono andato ad attingere tra le mie varie 600 canzoni che ho scritto da quando ero ragazzino e ho cercato di tradurre questa che si intitolava Se fossi mia, e in sardo fa Si fossi mia. Mia, tappo a vestire de fiore sa vida, si fusti mia, tappo ischidu curare un ziverida, taia furadu sa cantone dei Sosangelo. T'hai fatto dormire sopra una nube, si fusti mia, t'hai accullato su un manzano timido, a poi settare chi ti indischidese, con un oasu e un dulce caffè, si fusti mia, mia, mia. T'hai abbattuto via, via, via. Si fusti mia, mia, mia. T'hai abbattuto via, via, via.
si fusti mia, taia colorado so sono so, si fusti mia, taia esaurido so bisogno so, taia furado sa stella sa dai sughelo, su sole e sa luna e sull'universo in tre, si fusti mia, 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 taia che fido via, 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 si fusti mia, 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 taia che fido via, via, via. Abbiamo fatto anche un omaggio a Lucio Battisti mentre c'eravamo. Dice che veniva in vacanza in Sardegna. Grazie a Gianni Spanu di Ussi. E cominciamo a Gianna Melas che non canta un'altra cantone, il Saburo, e poi andavano avanti questa poesia con dolore. Scusate, allora presento una canzone che è la traduzione in sardo di un pezzo bossa nova. Mi è venuta l'ispirazione perché in realtà il ritmo bossa nova è nato in Brasile negli anni 40 ed era una forma, diciamo, di modernità, infatti si chiama nova per quello, ed è anche stata un po' attaccata in quel periodo perché parlava di temi semplici, era un po' come quando noi cantiamo i canti in re, i nostri canti poetici, diciamo, si raccontava la vita di tutti i giorni con dei temi molto semplici, con la voce un po' soffusa, che in realtà è molto melodica rispetto alla chitarra, che invece riprende il ritmo della samba con ritorno anche al jazz americano e quindi con l'improvvisazione anche jazz con la voce. Speriamo bene che vi ricordano.
manzana bellita manzana, dai vita una nuova canzone, Deo canto sto crustus, sorriso sas manos tuas, deve desistere un dia cantas a tornare a mie, dai sa che terra mea, che piazza amore kirkaia, veniti una hogar, faeta de vasos perdidos, sas lavas tuas. Grazie Gianna. Come torniamo a cominciare? Usa i poetese. Andiamo a recitare a Pierino del Villa de Codrongianos. Prego Pierino. In casa. Buonasera a tutti. Questa poesia è dedicata a un amico sincero. Tanto, questa poesia è dedicata a un amico sincero. C'è Nicola e Babu è facendo una cosa. C'è Nicola e Babu mio che si sono in chilo e che come sono spinto di solo, sono attesi diventato pure i suoi amici che pare fratelli. Non puoi credere, è suo destino. E questa poesia, dos amigos. Canticos di antica melodia, appimente mi torna al suo passato, che hanno ancora vestito di via, già liutto, ancora inserrato. Sono stelleri di parole
figlio sono appassionato, di gente sincera, in buon umore e poetas di danno ventomatos. Cantai anche in tenera scuola, sono insordotte di Nadia, ma mento sempre a Nicola e sta rende sottata in poesia. Parola sbessia da Rosino, di musa sincera e virtuosa, sul silleri vorria da continuo, deino un litro in gazzosa. Se vacanza fittano sincera, fi rispettoso a os antico, sapà che regneia giusta e vera, a bere non frate più un amico. Tio Nicola con bam amigos, già vini ne dentro los ammentos, cantatos, raccontendosi antigos, fadende allegros e contentos. Vos invio de un sorriso sincero in questa ricorrenza, fino a se non siete già presenza, che vos arrivate in suo paradiso. Grazie Pierino. Come convido a recitare a Don Tonio Sau de Diesi. Prego donna. Subattero de Austu ha partecipato in Macumere a sa despedida de tio Bernardo Zizzi. Vola narrare Piero, frate mio, un poeta un invito solo in cui vabbè che sono funerale poi si è fatto a ogni fai, ma sa messa vedi in Macumere, ma manco su sindaco e Macumere vivete. Si dimentica sta gente. Poetes che Masala e Pazzola ne dasche de uno ogni 1000 annos. De Sardegna sono de soros mannos de Vannasu han fatto sa scuola. E una stella se segata sa Guldiola che illuminaia da palcos e scannos. E Zizi Bernardo cu sa stella de Sardegna creo sa più bella. Pro cui stella è bene da sadie de scomparire a sa nostra vista e de recire premio de artista da su Signore Deus e gasie in che lo vagher rima puro inie che in terra anda fatto sa conquista goza Bernardo che ha smeritato devo etare da santos alabato. Tappo ammirato in sa vizzinia quando intiesi currias con sos mannos, estende de poetas primos pannos, con boghe metallina in vida mia, spaigende in palco allegria, con rima sempre pronta che n'appannos, ma sa morte non rispetta da nessuno, e su popolo sardo e te es di uno. De Maria a tantas modas cosidu, de se unie, se unis e gonare, e tantas che non poto ammentare, ma ha lasciato tanto nutrimento de sa mama, de gheru bellamento. Poetato asche de splendore estida, goza con Maria eterna vita. Ha pobregato però de in Macumere, beato sias con s'eterno mere. Grazie Don Tonio. Come convido a recitare a Piero Sau, sempre de Diesi. E su bravo di Don Tonio. Buonasera.
Io sono tiesino, ma sono emigrato, vivo in continente. Ogni volta che entro in tutto luogo mi intendo mezzo, mi sento allegria intro, quindi a me piace bene questa poesia sarda. Io pure devo narrare che sono stato sul funerale di Bernardo Zinzi, che credo che sia il miglior poeta che c'aveva la Sardegna in questo periodo, sicuramente. Sono rimasto un po' male che non c'era neanche il sindaco di Macumere, perché io faccia tricolore non ne ho visto. E anche io ho fatto una poesia, avevo preparato un'altra, ma ho fatto una poesia per Zinzi perché l'ho conosciuto diversi anni fa, siamo diventati anche amici, quindi. E il titolo è Morto il Vatte Sardo. Canta svolta brugliato con sa morte e l'ha fatto con tanta umilità che hai schisti calesia su umana sorte che ha bisogno di divina pietà. Comodo è diventato se più forte che è entrato in sa divinità. De Deus con Gesù e Maria che dai tempo sai anni zizzu hai sentende su momento onu può divagare un pare su un sono cade isso stue purus e sfizzu desti ascoltare in sarda poesia. A noi si resta solo sull'impianto, che si è spartito e non battorrata, ha lasciato questa derramata e noi non ves più su do canto. Credo, de dolore andiamo stanto, pro chi in chelo ha fatto sapicata, ma non ha da passare mai esammento dei gusto immenso poeta sardo, che nos ha allegrati in ogni zona. Provestare sa santa patrona, grazie dai tutto noi, caro Bernardo, e prosa eternità e sia scontento. Grazie. Grazie a Piero Sau. Como convido a recitare a Francesco Gambigato una passata. Forza Francesco. Buonasera a tutti. Ringraziamo a Gavino e tutta la sua famiglia sua che mi hanno invitato. E bisogno dello onorare che hanno organizzato questa cosa, che abbiamo di lavoro, abbiamo di impegno, siete chi ha su babbo bidene, ne siete chi se lo merita e ha abire. E naturalmente ringrazio sempre questa ditta alla Simbolo che si impegnano a fare questa cosa. E stasera in questa giornata voglio volnare un ammento di quando io minore, forse noi fiole in scuola avvio, poi rapido 2, 3 anni, 11, non lo so. Uno sero babbo mi mandava questa roba e quando fui andando ha provato una voce, un uomo, che passando mi ha fermato, un uomo in bonette, in gambale, che si era sul carro proprio, stelacca, e mi ha dato a vedere che ti manda, paga spalaula, se noi stiamo, ha compreso che tutte persone vive più o meno, e mi ha fatto qualche domanda e dice che sta andato e non manco. Un usero a minetta e temporale, vindicannosi io solamente, attraessende a passo suvadente, tutto in due in benzono tale. Sa mirata lietto a suo gambale, non fin né dottore e né studente, de belluttolo il giochi a sospannos e sa cara sul cada de affannos. A uso il diritto pastoriddu, mannato, che in poche passata. Sotende solamente una traessata che mi manca di un gattiglio, dentino il bianco e nieddu e gighi di un'ischiglia appiccata. Narami si è schila saito, caso di mente che sia ferito. Somine, che ha conosciuto su faeddu, mi pregunta, devo essere debattata. Mi pare che questa faedata è il simile a sai Luca Cupiddu, con su poeta manno bandideddu, che in solleva chi ha sa cantata, a macende sos pastores che in su canto, che in poesia si musa de incanto.
Aite non recui spiccioccheddu, aite non recui spiccioccheddu, minarada, che na manco m'abbaidare. Luego comincia ad scuricare e il suelo si esti de nieddu, torna a casa a cliccare su catteddu. Di sicuro che ci la sa cattare, mancare a posto fatta una sile e torna solo a sordile. Come torna di che Savinnetta, capabdo questo in pensamento. Quando si gira, lo miro attento, a piccata ci chiede una doppietta, si incammina, non isco a calemetta, sconsolato, tristo e a passo lento, ma anche se li schia di sicuro, che le cammino le aree a si scuro. Li miro che in suo soggio sa mirava, attraessendo sospese di su monte, mentre si imbelghe di s'orizzonte tutta sa luna bene illuminata. Non si passo da ia s'attraessata, prova che sentinella a suo fronte, che vicchia una bestia impaurita, dai tutto cazziava e pescichita. Grazie Francesco e complimento per questa memoria. Come convido a recitare a Domenico Muresu de Ossi. Prego. Sì, è capivenne. Un applauso a Domenico Muresu. Buonasera a tutti. Domani qui posso biglietto che devo andare lento a lento. Questa poesia la povata con Tio Nicola, che io non lo conoscia, però per amore di suo figlio si ne va di come si narra da per amore su patrono si ripete su cane. Con Tio Nicola sono tantos annos che in sa poesia ha potirato sorremos in barca e se pure non fia una monarca mi divertia e ne divertia e ora a domo de Gavino Arca e Zunichutta a fare compagnia e quando è atto a sa moda antica un caro saluto senti amica Dio con lutto non l'ha a Nicola perché vimi di differente età ma sa oga de saidra è una sola fidomine di grande abilità distinto vidi in sarte campagnola e gaia altrettanto in sonestate e fin mastro in sa salsa poesia apprezzato in ogni compagnia. Fa che non fa che die a suo manzano, a suo giuale, giunghia da fazzato e purpurino. Poi, posto su pensa in tale, infecchia salvata in su terreno e fugai su solito cammino che va ripetia sempre a suo usuale per sotterrare questa terra in fondo su benedetto semene fecondo. Ha travagliato che massaio antico per sentirsi a buon'ora su manzano e ad in questa terra che tronzano a suo suore li ficcaro amico a mano prena seminato trigo e coltivato in ierro e berano e da poi a suo tempo da messera su travagliare le vi preghiera gailana con notto sa persone se a Dio e notte sempre posto in motto uno che non fa chi a questione amato e rispettato dai tutti de grava sai arve che so smazzone se de questo dia sempre un uviotto e produì a petta caso e lana fino a quando sannata fumezzana come adesso che lo le adovua che il destino di so che sono nato so però passato noi sta sacua in questo bello campo coltivato so e so caro figlio sono restato so che sono si impronta e si immagine sua
e Deus perché non disso che non danno, e vi conserva fino a so che danno. Poi la poesia con coraggio, si incende coraggio, vedo che siamo in clima evoco. Vi conto, Come convido a recitare a Stefano De Melas de Zaramonte. Stefano De Melas ha finito la seconda parte dei suoi poetes e si prepara nei Pinuccio Secchi e Rosaria Sanna e torna a essere sul prossimo intrattenimento musicale, un pari a Franca Purraia poi. Buonasera a tutti e un grazie a sua famiglia di Gavino che io su babbo non l'ho conosciuto, quindi io conosco bene a Iso, siamo amici e niente, ne so in oche, però cosa vai a dare di Sasicagna che noi più di più sa terra ha bisogno di abba, terra cara in agonia, s'abbondanza è gente sosadioso da non fa carabba e prima diasa propienare tra inos e rios. Non bisogna di hierros a trachias a che alimentaías e fontanas o es un più morta che non bias. Sa sabba de satundu soberanas a che naentu e nian serenas da esaldigna che varen lontanas. O abba de erano tanto amenas a torra de bonde a sa terra sedida sanende sofferenzias e penas. Ogni eva, ogni pianta e sa bramida ed ogni riu i sagascia mozende da isa tanta siccagna soffrida. Canno torrate sabbas. Sopreghende deide traineddo su in piena come teccando pizzino giochende fachio a barro su con terra e con rena poi li culaia tutti in duna per lasciare curre che na pena. Abba bella, vessa e te fortuna chi dona alla ore se masone se si fa la bella prosintrea luna. Da eo in poi chi non dona se uno difetto uno considero non deve punire che ladrone se caso più di noi se sincero non se manchende sabato di buffare e de susidi morimus a beru che alla finimus a cucurappare a pitta fa la rabba da Isaera sempre de manco ne che falare nos unimus fattende preghiera a su tempus che fattende condanna buglia non bada chissà cosa è vera di ogni sida tancata e saianna biretta solo dentro uno punto l'assente tribulia e pena manna abba e bellas torrate pro sattunzu. Grazie. Grazie a Stefano De Melas. Vamos intrattenimento musicale e convido a cantare a Pinuccio Secchi e Rosaria Sanna. Prego. Allora, questa è una canzone di Franca Pinna, Sardigna Amata, che parla degli emigranti che vanno fuori dalla Sardegna e non vedono l'ora di ritornare. Sardigna amata, terre sono seccando, se sconsumata, in colori se pranto, ti sei storrata,
di gente allena, ti stimo e bravo, da sardo strangio, Deu destinao, sovrando il sino, provami i dolori, se su giardino chi ti mancano i sflori, tu sei destino, tanto figlio stu teni lontano, e se vano destino beffardo, destino del sardo, che buoni dorrai. Sardegna amata, amata e coro, pruse sprofata e prosta d'oro, in terra allena, ti stimo e braccio, da sardo strangio, Deu destinao. Sardegna amata, amata e coro, sappi da olata, ti prego e imploro, in tue esidia, o prende oro, siam de ristoro, sa vita mia, Sardegna amata, amata e coro, sa vita olata, ti prego e imploro, da cui desidia, o prega e coro, siam de ristoro, sa vita mia. Grazie a Pinuccio e Rosaria, grazie. Como lo paga una cantone pure Franca Burrai, beni sempre a Rosatopio e nostro, si arrivi dai Cantelli. Bravissima. Buonasera, per chi non mi conosce sono Franca Burrai, vengo da Galtellì, sono autrice e cantautrice, scrivo i miei brani e riscrivo anche le cover in sardo, Gartedesu, e io sono di Galtellì e ci tengo. Voglio ringraziare sempre alla Simbolu che mi pressiano sempre e mi invitano, e in questa occasione Gavino Arca per il suo memorial del suo babbo, tutti voi che siete ginocche per non ascoltare. Grazie infinite e buona serata. Vi presento una canzone a Tie, che ho dedicato a mio marito a suo compleanno, che non gli schio te regalo le acche, e quindi appunto vediamo, gli scrivo qualcosa, quindi spero che possa spiegare a Tie. Vai Anto. Io ti
Grazie a tutti. Grazie a Franca, prendiamo su video che ha fatto una bella dedica. E come si chiama con questa recita di questa poesia? Quindi bene di Deo Rosei, Francesco Rosu. Sotto la luce. Francesco Benedetti Rosei, Metannauzio Mureddu prima, a Bella Bello, bisogna aspettare. Vai a Casticua. E poi che sono i tappeti? Ah, infatti sta sandalo di Santo Franchismo. Mi lascio il microfono a mano. I polani salute a tutti. Io benedico questo prantimone e tutti os che invitano ad Onziano a questa bella esta. E boschio narrare, candimur minores, non rimandai ite querer facere a mano. Io queria piccare a sosastro, calichio sul libro, sul giornalino di fantascienza, e invece sono barrato che si spedesi in terra. E a mano minarana, ite a chi a scandir minore, sabrentatore, non è scritto italianazzi, due vacche che tenivo in certo luogo li narrano a pastare, noi li narriamo a brentare. E tenivo queste due vacche a murinedda e a purpurina. De sosamento so vivende galo, due vacche caiu in bollettino de custodia, quando i prurmalu su tempus, cominciando su cammino, venitas a quinta elementare de passiale in un bessuterrino. Vi andavo ogni dia poi a brentare, a murinedda e a purpurina, che in sallistriccas che ligavo a pare, da su iuncu tirato in Samarina, a chi ho la stropea spizzineddu per non essere imbrincato a Sacadina. De pazza non tenevo un usacchetto, ita su che buscavo in sascunetas, dato che su bisonzo in nieddu. Ma so sabrentatore, si murmetas. In pacor bi tenian sa pastura, familiar, benestantes e discretas. Due vortar mi han posto tintura, sor barrazzellos, e non fita beru, poite de babbo bi tenivo paura. Chi no il fizzor fi troppo severo, sa surras chi s'azzinta e chi son loros, de lo contare poi in difiero. Cosas che a que tremere los coros, a las contare vina frigonzosas que a tempos de eschiavos de sormoros. Y te cosas estranas cusas cosas, da pizzinnos de degue doi gannos, in sas campanas fritas, iscurosas, responsabiles comentes ormannos. Iuques manos nu capitale, chi si mancai cussu in i dannos, tenner su iuvu, carru e su iuale, i su pane sicuro pro sadomo. A dier doe, chi è vista male? Vorzis procussu, a cando mi dromo, su mannico abbondante in sapatedda, tisizzando e luttando che a como, bisogno a purpurina e a murinella. Grazie. Come invece tocca da Salighiera a Carmelo Caria. Mario, dovrei mettere là. Adesso a leggere. No, no. Tu glielo stai dicendo per la luce. Naturalmente è giusto ringraziare il padrone di casa soprattutto e dopodiché anche l'associazione Ala Simbolo, perché sono loro che organizzano tutto questo. Sadita. Sadita alla Simbolo. Ah, Sadita, tienes ragione.
Questa volta vi parlerò con questo testo della nostalgia dei nostri tempi, quelli di quando eravamo giovani. Vediamo se anche questa volta siete d'accordo con me. La poesia si intitola Ammentos de su chi restada. Oramai sono cosas passadas, a su tempo las apodadas, ca las dimandaia. Sa vida anda dinantis, sa vida las smentica. Su tempo non sa da mai affirmare. Su mio coro in segusu este restato, attaccato a sas mezzus cosas de su tempo passato. Su chi ho restata de sa gioventù mia est un vago de amargura, este sagana de amare, de riere, de bruiulare, su disigiu de torrare un lento sentito a ballare, necessario a fager toccare esas personas nostras in su mare e su pensamento a sognare, fager torrare a revidire, a godire de su viaghere, desorgasmo che nos faget agattare de sa bellezza e i su viaghere de stare senza nos dever più slassare. Grazie. Grazie per me. E come tocca a Francesco Mura di Nuoro. Buonasera a tutti, a chi è ammanizzata, a chi è casata e a chi è ascoltata. Una poesia che è sa voce della terra nostra che cada anno è spattinde su male del focus. Una terra di bellezza rara, con rimanna chi so sardo, amata dai tutti, ma dell'umano, carchimani infame la che atterrare. Una mamma dolorata ma forte, chi promendita ha pronta speranza e sa forza di tornare più bella e più forte. Brusio, Deo sola in mese abbasa, de costumare prenda rara, il suo cuore in preda anticasa e su sole e su steddos in cara, terra de gigantes e nuraghes, ricca de cultura e de incantos, ed es el millenario spadentes. So mama salia de sorventos. Oye, sus quis del brugiauso, i sor mutriore de las quesas, de murtas e mutrecos alluttoso, istori spirandi sarframas. Cantra fertas a malas a tancare, so patinde in gustas agras, ruias e alluttas a pinzas al mare, lassan di fatto solo ruvinas. Chi mi chiede cancellare non mi riconosca t'amore, ponendimi voca mi negare, dandimi fumo e nigedore. Dai tutto, so amata, mancari oglie, manos infamise, bruciante mano negata, lasciandovi male e dolores. O mineddu vita marbrusiao, vergonzati, perfido traitore, so mamma ti sei sermenticao, ti sta scuvao, cano a sonore. E tal fatto malintrannao, questa non sono valentias, mirami, e biesi t'allassao, lasciandomi tantas amarguras. Kercoso, ti si pinnicana precande, li stanno a mudar fughinde arbestias, vinse sapete mi se scarpindi, e triste e muribunda mi lassas. Ma è sutta di onze chiesina, a catas purpuru su sambene, e firmo che non era di china palpitata, s'amore su pena. E galugrasa a torrare, su passulepio sos pastores, sos crios i serva a giocare, sagra vrisca e sos colores. Isco come te mi vendicare, sa vendita me son sorflores, e sa boca che ne va per dare, desamore, chi vince su dolore. Grazie. Grazie Francesco. Da non dimenticare
Come dopo la franca carta de Olbia. Va bene, si intende? Come si intende mezzo? Su? No. Buonasera a tutti quanti, sono contenta di essere in Oghe, mi viene da 2 anni fa che forse si provende o no. È una bella festa, presente meda, onoriamo la famiglia Arca che ci ospita in questo bello luogo e ammentiamo a Nicola Arca che insomma è stato s'anima insomma di questa iniziativa, penso, Leo, è sempre all'este. Stasera è partito un resto che è più levi, un amoso, e pro lunare, insomma, lo legge. Devo scrivere in verso risortoso, venga, insomma. Su titolo è Su gioco de so sentitoso, duo scoroso. Sa corrente d'estamore è schena tempusu, andada e torrada, che padre sin conventu. S'amore arrivi bolende, che nella bianca sa, giugo d'un oro ricamato. In sasa eras, preno de sentitoso, su primo giocatore s'accosta dai settende. Arrivi su secondo, s'accosta da riende. A curzu s'agattana. Prima fino a sa sola, come parisi, si classano le aree a bolu, in sinfinitu che dove sa vita, in duoso, come te cambia da sa prospettiva. S'amore schepuzzone, iso scomoso, un sospessuoso, sa dalla sua sa. Devono andare in sua stessa direzione. Quest'uolo è meraviglioso, ma puro pericoloso. Bidene, intendene, nuscana, toccana, che balluttundo inghiriana sugra su mondo. Un minuto o sa vita. E noi che visi, nara su primo. Mi vi ho arreso, risponde su secondo. Quado vi ho surdo, ma poi inteso s'amore. Fio cieco, la puido, fia pronto? A s'improvviso, mudo, a si scugia, nudo, ma da zappato, e su zero versa vita. Ma battiu su manzano risulano. Naschi su sole e deo ghinisse. Apposta si stella, sa. Nus cosa era, e sa vita mi pare bella. S'amore ma attento, ed io so in oghe, in sa bellezza e in su dolore. Accurzo a tie, accurzo a mie. Un minuto ho la sa vita? Deo l'ischidi. Ma deo, dinaro, rierie, s'amore si vive die
Prodie. Come veni a recitare questa poesia? Sandra Di Bernardino. De Olbia, giusto Sandra? Cosa arriba a certeza de arriba, non arriba, te non arriba. No, si sente? Si sente, sì. Si sente, però si intende pure un bolotto in cudane, quindi prego a Gavino Con questo si sente. non ero dei nobiciari cudane, però nessi de lo fare in maniera più silenziosa, per non si comprendere bene la poesia. Un saluto a tutti. Grazie a me alla Simbolo. E stasera fai un saluto. Andrà bene? Grazie. Allora, questa poesia l'avevo scritta 1-0 a Ciarada sul balcone di Domo Mea e sul tende su freddo e stanotte. E il sottotitolo è Accordare sul balcone. Lughe e modines da pianigan stanotte in palidesas de luna accordare questo mio balcone. Chi nida e passos, chi spiegant boges flebiles a svanire i sombra di un agnolo e dai pagos balcone falan all'ultimos cascos sopra sonnidas de riflessos. Una stella lea a mano sa mia mirada. Una luce ultima si studa e rumores dai all'algo ana sa familiaridade de custos muros de domo pos che a una die silena a comprire. Su sonno essa notte mi casseliat in mentre chi tizzo a suo desizzos in suo placcare senso a su calore dulce manos chi furana sas ultimas iscuttas deizada a sa ispiras de sonno in amaiada. Grazie. Sembra che ok, mi vediamo che non funzionata. Come venite a recitare questa poesia? Pinuccio Secchi. Cista, poeta, di agosto. Innanzitutto devo ringraziare Caterina e Gavino, poi anche Ala Simbolo, che hanno voluto organizzare questa bella festa. Caterina e Gavino la ringrazio proprio perché siamo immersi nella natura in questo bellissimo parco che io ho visto tante volte, ma non l'ho mai visto così bello, anche perché c'è la luna, una luna gialla ocra che ci sta facendo da sfondo. Dico questo perché la mia poesia diciamo, vuole ringraziare con senso di rispetto, lo ripeto, per Rodrigo Indorado o Ciassori, che i casi rugori voce e coraggioso, che ha infuso con conteggi di sudori la terra che esitava lo semine genioso. Ripeto, per uomo che vive sotterrato, i crescendi, il rifugio dell'umidità, nascono il terreno viedo acconcimato, alberi, alimento e vita per l'umanità. Ripeto, va un vicino afflitto da aduimento, si picciano in soci dolori e desiderio, apri mente e cuori per cullare il giuramento, per poter dare una mano, un animo sincero.
ripeto Baromari, immenso e misterioso, pieno di vita, bellezza, ma infidiato, luogo di vrasio e di travaglio faticoso, delicato e potente, la natura l'ha pensato. Ripeto, Baruzero e Dazi Uzzi e Areno, che lo creatore ha donato alla creatura, sempre prezioso, sia annuato che sireno, colorato e luminoso come una pintura. Ripeto, Baranotti da i stelle ricamata, già rubugio, cedro, basso all'aibore, si rinnova a manzanire l'azzurrada, la natura si scella con l'amico sole. Ripeto, Baramori che contiene lo creato, che tutto mantiene con la reno vidali, nessuno lo bussedi che sul mondo colorato, ripetemolo sempre, zero, terra e mare. Ripeto, Barabazzi che nasce in ogni agori, chi sevia per frabinare l'amore tutto in treo, in un mondo, gli agirendi, lo bugiori, e chi fino nei righerri lo domandiamo a Dio. Grazie Pinuccio e come Devloaghe, Gianella Vacca. Buonasera, come ti state? Tutto bene? Tanto te sueni dai Piaghe a Codronzano, 3 ore di viaggio. Ite che fatto il casero in Codronzano? Si impiaghe e Savetta de Saveghe e tutto de sus indicus aneghe. Preferi da sus altus italiano, Santo Larento, da bila una mano, mancari stellas ne valendeghe. Ed è un poeta che canta di noghe, si intenda di impiaghe, ascia, saoghe. No, anda bene. Tanto ringrazio prima di tutto a Mario, a tutta l'associazione che ci ha invitato, a Gavino e tutta la famiglia Arca che ci ha ospitato e a voi che immagini hai curtate. Tanto non abbiamo che lo sapevo che è un poco rallegrate con un saluto che la poesia che ha partito non è meta allegra, a me non mi piace di scrivere cose fea, narramo che fino a si veu devo accattare sempre qualche cosa di uno e se non la gatto prefero di non scrivere, quindi questo lavoro si è più scritto per andare che qualche cosa la può accattare. Ha successo un fatto l'anno fa che mi ha toccato in modo particolare. Un uomo, un amico, un piccatore, un chef, se li ha subito e lo guida su localizzato in Teulada. Mi vi ha promesso di andare alla gattata, di mandicare appunto in culto locale, però non ho fatto a tempo su. L'hanno molto e l'hanno molto in carrella, adesso su localizzato. Non entro in merito a dinamica di nuda finché la giustizia è stata fatta l'anno passato e non tocca a me a giudicare. Mi sono limitata ad andare in questo luogo, in questo posto, in Porto Budello, come su locale gestito da Isavizza, e ho poi scritto 2 righe che la si porta in su galascio e mi pare bello di aumentare questa memoria. Tanto a me l'UB si intitola da. A me l'UB vedo un modo di narrare che si ha sempre. Noi narriamo su a mezz'orvide, arrivederci, a 9 e mezzo su.
Ed io mi auguro pro aisse, cioè aisse de lui e de lo conoscere in un luogo mezzo de culto. Pro a noi invece, oltre che a noi de mezzo, mi auguro de noi de mezz'ore. Che abbiamo bisogno di un vago tutto. Su mare, chi conosce questa natura umana, una gatta da conforto, non fini demazzate in questo volto. Sa sabba non che ho cansato addirittura, suento non si inventa di una cura, prosindole assassina chi dà morto. Sa gente t'ammenta con amore, non ti chida cuzziate a suo dolore. So picche e taisetta una brinchende, caso vai du dovu li sei mancato. Sa mano chi dai terra di calleato, noi chi due como si riende. Puzzoni sinché lo zumbolende, casure di su mare sta arrivato. Zoccate so covaccos, con un canto antico, accendite so focos, assomine, assamigo. Grazie. Quindi per un altro momento di pausa, quindi come tocca a Rossano Baldini e poi non dico che chieste su denore dei bultei a dependesse di sicuro, ma sicuramente in coteca ad un'altra festa, magari un ti coteca che qualcuno da sconosce che dovete da vita. Allora, siccome vediamo, ho visto che noi queste surrede de Codrongianus, devo invitare a andare a fare una cosa, se vuole. Una trampa in pratica. Non vuole Gesù. Gesù non vuole. Buonasera a tutti. Buonasera. Sono Don Gavino Meloni, parroco. Grazie. Benvenuti a tutti. Grazie alla famiglia Arca per questo invito. È veramente un piacere grande per me e penso per tutti voi. E continuiamo appunto questo bel momento culturale che ci unisce in un momento sempre molto importante, l'unità e la fraternità, l'essere una sola cosa insieme nel vivere questi momenti di comunione, di fraternità, di amicizia. È sempre importante in un mondo sempre così un po' distratto, quanto è importante vivere questi momenti di, ripeto, di comunione. Grazie ancora alla famiglia Arca, grazie a tutti voi e grazie. Grazie a lei. Tanto come sempre che Rossano si prepara alle sue. Allora, prima che parta, un secondo solo. Intanto grazie Gavino, Arca e famiglia, grazie ad Alasimbulu, come sempre. Ci chiamano, noi con grande gioia arriviamo. Non più tardi di qualche giorno fa, in un altro concorso, invitato sempre a cantare, ho avuto l'occasione di fare una chiacchierata con Gavino, il quale mi raccontava un po' della sua vita che fa, ma soprattutto, visto che poi questo concorso era intitolato a Zio Nicola Arca, io non l'ho conosciuto, e quindi mi baso su quelli che sono i piccoli racconti di Gavino figlio, il quale mi ha detto che purtroppo il padre è morto in disgrazia, nel senso che
inaspettatamente un uomo prestante, ancora nelle sue forze purtroppo è venuto a mancare all'improvviso su un racconto appunto di Gavino, e quindi io stasera mi sono sentito un po' in dovere di dover dedicare una canzone intitolata Babbo mio. Non vi dies que estar tu medo, estora e vos corcare. Oh, como il mendicaebos, sos afanno desadia, os poden fager male. Oh, babu meu, babu, babu. Babu meu, babu, babu. Como stai tranquillo, non volasso e non che solo, con tantos osamentos. Oh, como si queriese, por vivimos carqui cosa, con mente dos amigos. Oh, babu meu, babu, babu. Oh, babu meu, babu, babu. Nicolarca. Tanto su tenore de Bultei, eccoli qua, Buonasera a tutti da Giudenore Bultei. Siamo lo scanto di Sterre da Prozio Nicola e prodotto lo Spisetes presenti. E poi continuo con due scantoni di Valli Mosso, una poca seria e una poca padre. Noi scosi sono due e si sono tre. I aschi so encende ai 9 e pro cantare
bolas hermanos sanos y de las totusos que enteranos el amore giurato ferma resta e a bere su coro a s'allegria. Ora tu non ti lesse l'enemia, dai trono se lampo su spantaria. In fumo canto il presto di andare e sì che lo non cambia lui sedi rasai spanna cusciudie soffremo ambos volentieri corazo de marineri si decande sul mare ti burrasca ben ai noghe de questa fontana, ben ai noghe de questa fontana, mentre so io sto bello figo da che vide giovana calana, con de samantria, con de stella, ben ai noghe de questa fontana, mentre so io sto bello figo da che vide giovana dentro so io sto bello fissa guarda che vedo giovane calana con de samante mia con de stimbe naino che de questa fontana dentro so io sto bello figo guarda che vedo giovane calana con de samante ben ai nove de questa fontana entro so io sto bello fissa guarda che vede giovane calana con de samante mia con de stessa grazie. Forse cale camino a palleare si cambiasa di clima o venur Deo solo per fatto morrer dia si va sera sa rocca sa o de sa Atlantea vaso del coro de sa calamante obbligata ed iso a lagrimare che su grima più fritto de semblade
de sa Barbara Buone perché sull'ima più fritto, buone perché sull'ima più fritto, de sembra de sa Barbara Crimina, opponimi che noi provenea, di Rosur per la nostra figlia, e sa sterra de seggi, e leite non di addimentare, e leite non di addimentare, di adottare. E sera adesso un mondo sa banda, che io ve sa aurora boreale, e sull'arco di Panafricano, e se la postiva che grillanda da vede a pennella sola, e sparta come non di andare, e uno va, e sera te sul mondo sa banda, che io ve sa aurora boreale, e sull'arco di Panafricano, e sulla buonemi che sul mapio fritto, de sembra de sa Barbara Crimeo, buonemi che noi provenea di Rosur per la nostra figlia, e se sterra de seggi, e leite, e sera de su mondo con sa banda, che io ve sa aurora boreale. Saludamos todos os que se presentes, augurende de nos vides sanos. Buonanotte. Complimento al suo tenore de Bultei, che lo che se conosco di Urbo, lo presento. Allora, Gianmario Tiana Bultei, un nostro conterraneo, un conterraneo anche mio parente, che di Bultei e di Oruna, ma non è un problema, anche perché siamo andati sempre d'accordo noi, poi gli altri non lo so. Gavino Fois e Giuseppe Paoni, in onore di zio Nicola, di zia Paschita qui presente, dei figli e dei nipoti e di tutti quanti. Grazie. Grazie, complimento ancora. Dai, magari da voi un'altra cantona, c'è l'ultimo capito. Bene, noi andiamo avanti con questa poesia, l'ultimo gruppo di poesia, e chiamiamo a Filippo De Cortis. Filippo è De Cortis e dei Nove, di Codronzano. Che è? Avete l'appuito? Ecco, quello che pensate, un applauso. Buonasera a tutti. Te ha provato una poesia che hanno passato il suo ennido e mi piace questo ambiente, mi piace questa gente. E ti hanno apponato come che partecipare alla fatto di lavoro. Se anda bene, se no no. Sono ciclisti, tanto corrono tutto. Poi per chi arriva primo e chi arriva tutto, ma fa che parte sul gruppo con suo. Questa poesia l'ho intitolata In campagna. È tutta tosta sa vita e su massaio, tosta è sa vita e su pastore. Ogni dia a suo primo luore, commente a suo tempo da giaio, senza timire per un uraio, ogni dia iscuttente su ore. Ogni dia istan fatto a sama, che scusa si solo brama. Arana e semena cumbrio, ispettenti di stagione ona. Non travagliano con una corona e fa che in suo butto si non bessurio.
Su zero, ognuno è più morto che vivo, non commenta sa gente mandrona. A suo tempo di Sincunza, ogni anno passa su fuoco alle fare danno. Sa mano vile li spone su fuoco, poi invidia, malumore o chissà itte, ma forse manco isse che poi itte. Distrui tutto in ogni luogo e poi isso non è un bello gioco. Ti auguro che sa gente la titte. A chi è ad acceso sul lumino può fuire non gatte su cammino. Grazie. Finalmente a te, grazie Filippo. Come chiamiamo Giannicola Basile? Giannicola, vieni da Euro 6. Un applauso a Giannicola. Buonasera a tutto quanto da Ruggeri. Grazie a Caterina, a Gavino, grazie a Sale Simbolo e a tutto quanto voi presenti. Io ho dedicato questa poesia sincero di sociale nostro di Pacaldier Faca. Aspettando gioventù può fare male, gente che ne che vedo e coscienza, sa vita coleda in penitenza, persone disoneste di Paco Gaballe, di cussa della zona marina, una parte già distrutta, animale definito se farà butta, anche il fido bruiano in chisina. Non va paragola a spregiudicare, che han posto a tutto in sconforto, e a tardo gioco che hanno morto, e come beso danno di periziare. Chi si è per mano mala o incidente, su danno non è facile da rimediare. Su tempo neanche lo sa da domare, che pro natura siete delinquente. Su 28 di trio lo c'è su fatto, de su 20 chimbe pro aumento. I 76 un atto di spavento per aumentare questo vile atto, come in sociali non storre tutto in buono e chi non vi sia pruso azione maligna, che quando arriva in arte in cucina ti rispediti al ferro sul mittente trono. Grazie. Grazie a Giannicola. E come chiamiamo Gianni Melas? Gianni Melas viene da Iponorva. Un applauso a Gianni Melas. Un po' più bassino. Niente, un saluto a tutti, sono complimenti alla Simbolo che ogni tanto una voce lo fa facilmente e piace da tutto. Ringrazio Capinoarca e famiglia per la voce di ogni anno. Vedete la prima volta che entro, mi piace. Questa poesia va intitolata Luna ed è la povata pensenne sa vicina ad ex tempo più specialmente a nos. Lo vago di Canamanna questa ancora di questo tempo. Allora, tanto inizio questa salve. Luna arcana, che runna si saltura, a cua giura scusa noi. Cammina sinitenne, fue, segreto si spienne a furatura. Con suo sisteggio ti mostra riente, accisenne de lampos e colores, abbracciato lo vive sus amores, e bintra si intragna de sa gente. Pigasa inghirienne sull'autunno, e da saera oretta al donzirazza. Pares tue chirchenne infine cazza, in sa stanasa sul fatto de su mondo. Sa vicinia dorrasamente, sal delicias de tantas serenadas, in ventanas diosas aqueradas, sair de dade con su coro ardente. De tantas compañías sol girellas, in sol lugar estuoso affaiu.
in ora stardas, de su caldo istiu, contato de misterio naravellas. Ma in sa notte pidica e scura, giocherellenne fisi in accherue, che in chelo lontano che vistue, sentito l'agonia in amargura. Se il bene da con me così sosannos, in su percorso de sa caminera, con panza de sa vida, onzi manera, in sosalmento de so vezzo spannos. I mudada se luna incantadora, da esos tempo de sus visos míos, chi vitiano su restato il bios, casamacchio a te, lo denzo ancora. Grazie a Giannomela, mi è emozionato, ya lo comprendo. Llamamos a Roberto Nieto dai Burgos, quello che pretende, siamo proprio adesso conclusi. Un applauso a Roberto. Buonasera a tutti e grazie di l'invito. Dunque, Churchill e Arnau che dopo su 40 chimbe, no? Prima su 40 chimbe in Italia vai 40 chimbe milioni di fascisti. Si incrarde su 40 chimbe vai 40 chimbe milioni di antifascisti, Arnau Churchill. Però non mi risulta che in Italia va per 90 milioni di abitanti. Quindi che cosa è successo? È successo che vi sempre sono matessi. Magari voi ci sono cramati democristiani o qualcos'altro, che forse sì, un fascista lo siamo tutto quanto dentro, magari non abbiamo, è compreso. Si pensiamo a tutto indifferenza che beste rispetto a ciò che succede come pronare i sterminio che besti in corso in Gaza, no? Che hanno visto fascismo, sono fascista finché che mania sa gente in suo campo di sterminio e sa gente danno noi non si schia da sia in Germania che in Italia che vive in suo campo di sterminio e la gente si chiede a Sagara a Saterala, quindi scuso chi sono un bago fascista lo usiamo tutto, non solo la gente, si pensiamo ai famosi silenzi di Pio XII, no? Mi stavo informato di ciò che succedeva, però sta barrao muto, mi ha mentato un bago su Panoghi, Bescomo, Pio XII, è un bago troppo muto rispetto a ciò che va succedendo, no? Quindi te viene fatto questo il fascista, ti hanno da vedere se non viene sul governo. Pensiamo spuro, Augusto, pensiamo spuro che da dire una barca di immigrati sta affonnata in base internazionale, si è corso a Italia e non vai da barca allo soccorrere. Questo è successo che il governo attuale ha fatto una legge, un decreto che prevede che questa barca delle ONG andano a soccorrere possono fare solo un soccorso per volta. Quindi soccorrere una nave, una barca, si sa che sta affondando, non possono intervenire, questo deve morire. E in più sa gente che ne collini che la deve nell'area a sosporto in su nord, in Ancona, in modo da che perde tempo in questa lunga navigata e non fa che atteros interventi. Quindi come andiamo a dire, attero che indifferenza, non che va complicità con responsabilità in sos crimini che sono succedendo in Italia e in su mondo. Del resto, pro la Russia sono state varate de 8 pacchetti di sanzioni, pro Israele 0, nessun pacchetto di sanzioni. Questo la narra bene e te va succedendo e sa complicità sul governo italiano, a differenza del governo spagnolo che ha levato i provvedimenti. Quest'anno sono 40 anni di strage di stazione Bologna, su 2 di agosto, a di fisso anniversario, e questa strage non riguarda da forse più di atteros a noi sardos. Intanto di questi 80 che sono morti, la vittima più giovane vede una pisetta di 3 anni, Angela Fresu, che vi salta. Stamattina
sono responsabile di un strage di schimos in galera su chimbe fascistas. Però mancano sul mandantes e chi ha depistato pure nei servizi segreti eccetera eccetera. Questo non bisogna in galera, che non si è fatta pienamente luga sul brazo che è successo. Stamattina si dice manca lo fa apposta in Bologna e vi sta scoperto, questo sono atti processuali, che vi presenta un certo Flavio Carboni de Dorralba, faccendiere che conosciamo bene, che fa via da cerniera tra i servizi segreti e Gustar Banda dei criminali. E il suo governo in sostempo manca lo fa apposta a vivere un grande sardo che voi l'hanno dedicato dai vago una bella via intatta di un largo e a questo personaggio le ha scritto dopo che l'hanno fatto questa via questa spaga sottava e come posano all'estero in su 28 in terra mia un betteraio baffalato una famiglia e borghesia un mostro ha generato cui fino a sa massoneria si spumante ha distuppato dai che hanno apposto bei su munno so sardo santo caso punno fidar rivista e preno e sé barroso e finza sa l'imbuto diventao pure su re dei gudarughe che si scudo luego si è scallato muto prosu che ha fatto accaddo a pe in suo potere 60 anni commente fini sospeus tirannos a 11 missa bevidissu e su sostegno da Obilana in su governo vidi vissu che è una mummia egiziana in cada ufficio vidi ammissu che brinchiana che è una rana e si vessia da suo padre eterno dai ministro desinterno in ebba sempre gallizzato e in sol servizio fissa lua con dasi strager desistato organizzia da sacua e cuddo aereo imbolato bivico e buru sumbra sua poi va posto animai coro pro chi sconcare Aldo Moro oramai fide alcolizzato e si rizia da de clientelismo leato dai suo fanatismo che vide in gladio collocato però cue che l'han beccato ma si chiu in salculismo e in balia desabardente che l'han bocato dai presidenti certo manna la assafazza e si vessia sardo eccellente ma corsicano vide razza e proso sardo il fatto a niente un usinnichetto demente l'ha dedicato una piazza e su corruto che un uomo che diventa da un eroe sardo ormanno ornamordau su primo ansicora figoi luego Gio Maria Angioi sa rivolta da guidau lusso e Gramsci hanno mostrato su cammino a tutto noi ma in noi passato e ste cosita non va più screschido un'ispiga. Grazie. Grazie Roberto. Andiamo adelante e chiamiamo a Sandra Paddeu. Sandra Paddeu, Beni De Orani. Un applauso a Sandra. Buonasera a tutti. Grazie Gavino, Caterina, per nos aire muti a nocche, per onorare zio Nicola e nos ha desapertus a domo. E saluto tutti os amigos che vediamo in questa bella occasione di poesia e poi che non vi conosco, la giuria, tutta gente nuova, penso, mi pare te. E solitamente scrivo le poesie che mi agradano proprio le sparagola, a giocare che si sparagola, però mi sono aggradato sempre per sul numero e quindi questo era perché più hackere ambas cose, una poesia che sono dei numeri e mescamente sul numero 0, difatti c'è intitolata sul numero 0 questa poesia, che di apparire un numero che non vale nulla invece se assai ne forse è steso più potente, come te d'altronde per la gente umile che di apparire che è uno 0 ma poi assai ne forse sa mezzo su chi veste. Sul numero 0 vola lontano chi in alas apertas sa poesia e sa conoscenza mudando in bonus la nostra esistenza
come t'han fatto certe scopertas, e un pan de mares a terras desertas, arabo sappio norvato in scienza, das Indias un sistema decimale usato in suo mondo commerciale. Datando naschi sul numero 0, de valer nuda è solo un'illusione, dipende dalla giusta posizione, da dove è scollocato, dove l'insero. Si fatta sono zende picco e ammero, diretto mi lo mudano in milione. Caso potente, chissà che feraccu, si vale meda, ma si crede paccu. Sul numero 1 si pensa sul primo, ma be su 0 sempre esprime isse. Si polifemo chi conta tulisse e se giuto un atero giuvrimu, non vi aghetta il ruco o sovrastimu, onco poi sei donne di nabissete. Si che binche sul numero 1, fatta che a Ulisse n'andesi nessuno. E gaisi chindesemos a contare, s'acciai si vale solo chi s'attoppa. Son duo sospispio naschinda cioppa, e duo si sposo si sartare, pedi so scorros chi s'han posto a pare, e cavaliere esavemi una groppa, a due ancas comentes a pudda, er male posto non vale tannuda. Più sacro tra tutto di attesse su tre, che babbo e figlio si spirito santo, osa famiglia in Betlemme un incanto, rezzi sordono schivati in tre re, Zastren Maria, chi nattito e pianto, giuttas arughe li vasan sospes, assuno e trino che il nostro Signore, torrado a zero pro infinito amore. Sul numero son totos speciales, e toccata su batto risalista, fin battos sos santos evangelistas, e battos sus puntos cardinales, e gais ospeder de sos animales, s'arrodar de sa macchina e sa pista, a battor moros a sarda pandela, e a giro battor gattos in garrela. So spordi che sun chimbe in una mano, sa schimbe terra sun in sa riviera, e chimbe vortar de manzana sera s'incruna su fidele musulmano. Sun chimbe si sposonzi italiano, sa scuffettura sintre bomboniera, ma si ghirava schimbe insufficiente, leava sa chimbina in meso dentes. Sun sesso ovos intre sa cartella, e a sesan cardonzi boborrotto, prosi studente er già un bello votto, che sta provato iscritto sa pagella. E sta se spunta sai Davide Stella, e sa desi sceriffo gai tutto, a sa serdier desa creazione naschita d'amo chi in imperfezione. Va 7 dies intro de una chida, e 7 son sa notas musicales, su proprio son servicios capitales, e desargatos tantas son sarvidas, sor dolores de Maria affliggida, e canto res a Roma imperiale, o in sarche che lo colore de spanto, che cada dono es Spiritu Santo. Come su conto un che ricumprido, s'accatta sotto si chinde s'andare, si poner 2 sopra pare, corcado pare simbolo infinito, ma più se innanti cresco su contare, su 0 è suo mio preferito, commente l'ha pintato Vinzargiotto, preciso e tundu non fil numerotto. Su 9 agosto, in domo de Sosarca, benni dossemos a coro contento, donzuno che in poesia o talento, a che onora suo patriarca. Non benne su diluvio e ne s'abbarca, e ne manco su Noè chissà 100, Noè. Ma gente de Gabbale e Corosardo, chi Noè 0 vale in su miliardo. Si lungo questo conto preco e spero, chi da pedas clemenzia per uno 0. Grazie Sandra, un aumento de questa dirti puro. Andiamo adelante e chiamiamo a Maria Laggio, un applauso a Maria Laggio. Buonasera a tutti. Pensierosa e ammentos, sezzi dai sagadrea, osservo e abbaito, canto e bezzo babbo mio,
Soppilo cano e tremante, sa vita piano piano è bolente, e su tempo è passente prodotto, manno e minore. E sa pizzinnia, su tempo e sa vita è custa, bisogno so tempo de verano, istiu, antuccio e hierro, gai e sa vita de sa gente. E su tempo la da ognuno di a noi mattessi. Sa natura incanta ad ogni cosa meravigliosa, a baidare, intendere, a ascoltare, fai dare e scrivere. Este arte, voi la che comprendere. Sa vita este uno sogno, a volta bello e a volta feo. Dio la che so pensare che sa vita sia un bello sogno, in eterno, pieno di cose che ti incanta sa mente, su coro, e che ti fa che brillare so soio, come sa stella de su cielo, illumina su cammino mio, pieno di luce, e andare a dainanti, prodotta sa vita de su cammino, finza ruende, ma sempre andende in sa via de su Signore e Deus. Grazie e buonasera a tutti. Urte su finale. Grazie. Grazie Maria Laddo, mentre ti curo, è una cosa tenante, chiamiamo a Gianna Melas, che è una cantautrice ma è pure una poetessa. Un applauso a Gianna, chi sa bisogno di questo di accompagnare questa chitarra. Sente? Ah, sì, ok. Ho scritto una piccola poesia molto corta perché è da poco che sto iniziando a scrivere in sardo, però un consiglio che do a tutti i giovani di provarci, perché comunque ci sono ottimi dizionari e piano piano si può imparare. E scrivere poesie credo che sia uno dei modi migliori, come anche scrivere le canzoni. Fin da piccola io guardavo sempre l'orizzonte e mi chiedevo cosa ci fosse al di là del mare, e questa cosa mi ha sempre suscitato molta poesia, e quindi ho provato a scriverne una in sardo. No, non c'è bisogno, giusto sottofondo. Te lo metto qua. Vabbè. Gianna, lo sgabellino non ti serve? No, è giusto 2 note. Mare. A mirende, questo ante passato a Zulu, navigo ad intro un ubiso, ispinta dai saleno e s'anima, savera, de sos pensamentos accompagna, sa barca des essere meo, de onda in onda, ultres s'orizzonte, da essa mirada meso serrada dai chiglios de sole, che basa custa lacana tra il chelo e ignoto, facende a ischere s'ultres mare, ebia a chie in sa libertade noada timoria di affungare. Grazie a Gianna Melas. Laura Tenanti, chiamiamo a Pierangelo Lai de Tattari. Hola, Pierangelo. Buonasera a tutti, grazie alla Simbolo e grazie a sua famiglia Arca, tutto quanto. In questa breve poesia tratto un tema, anzi un problema, sottolineo un problema. Chi sos homines, e sottolineo sos homines,
in 2025 ancora non riescono a superare. Il problema è il femminicidio. La poesia è intitolata Perdono. Vigliacca, de sumi nessa mano, chi leada a una femmina già vita, per un falso senso di possesso. Io è che sfinito il suo progresso, si su zambe ne sta ancora calamita, però si ergonda del suo genere umano. Tu hai morto senza compassione, cussa che deri sta dato sa ditta, cussa che ci ha ferita sta curato, cando per debile e malevadato. E per una vita macca e maleitta mi pare pago solo sa preso. Ti sei considerato onnipotente, del suo universo unico padrone. Sa negazione non la sposta in conto, che riasa, pasto e letto sempre pronto, non dà sa meritato di perdono e né sa compassione de sa gente. Come se zisinchelo che stellas, che nos illuminano sul firmamento, come te umine domando perdono, gialisco che mi fagite scusto dono, sempre convinto in ogni momento che sezzis de sa natura sa sprendas più bellas. Grazie. Grazie a Pierangelo. Presento l'ultima poetessa di questo terzo concorso in memoria di Nicola Arca. E quindi da Orune si narra da Valentina Barracca. Un applauso a Valentina. Benzo da Inugoro, ma so di Orune e Lunaro che in orgoglio. E riprendo il discorso che ne su Izu di Nicola Arca, che intendiamo sempre questa nostalgia di dove non spessiamo e magari andiamo a fuori, non sentiamo sempre di questa vita, di questa regione. Io mi intendo sempre orunessa. Infatti ho scritto questa poesia e l'ho intitolata Orunessa, con 2 S. So orunessa e mi ne vanto, vita de pastores e avocados, de dottores e magistrados, de prideros, poetas e cantos. Ma per i delinquentes e dichiarados, in galera iscontanne, ateros, liberos ziranne, ordine chi maliscia e addestrados. Sapizzinia in ive apocolado, contenta e spensierata, vida mea estimata, chi in dolore tapo abbandonato. Donzi coscia, ammento chi in piacere, gutturinos e bichinados, festas quincaldos adornados, sa prediscritta un bello belvedere. Ballos in piazza a Trepizza, zóvanos e besos ischierados, ballanne contentos sudorados, sorbabos abadiannes arfizas. Isas carreras a Cuba giocanne, currenne e ridenne a pilos sortos, tempo scolado non lo supporto, sa tristura non spassanne. Commente si achete a ermentricare, a reassamento a m'accompanzare, solo su tempus chi estiranno a che colare questa fanno. Grazie. Grazie. Ringrazio la famiglia Arca che ci sta ospitando e Caterina in particolare che è stata mia compagna di classe quando eravamo a Orune. Grazie alla Giuliana, alla giuria e a tutti voi. Un abbraccio. Grazie Valentina. Valentina, io ti do una mente a ti pure di questa
bella die, in aumento di Tio Nicola, e come canto la giuria è stata a decidere chi è vinto su tre concorsi di Tio Nicola Arca, andiamo avanti con questa musica, questo intrattenimento. Come abbiamo cominciato, questo gruppo si narra Ponementes e pare di me da bravo, e lo stai ascoltando un po'. Allora, questa canzone qua la conoscete tutti, quindi magari ci potete accompagnare. Ci potete accompagnare o cantare con noi. Pronti? Ok. Dicevo, questa qua ve la potete cantare anche voi, eh? Dovete. Veramente sì. Apprezzate la genuinità, l'abbiamo un po' improvvisata.
per coinvolgervi un po'. Quando la Giulia è pronta, intanto se la Giulia è pronta. Ci dai un pochettino di volume, Giovanni? Appena al microfono. Ma anche un po' di riverbero direi, a Gianni. Chiedi. Dai di riverbero, Gio. Quello giallo. Quello giallo. Appena, Gio. Ah, va bene, basta. Ciao. Fonico. Ah no! Vabbè, ne facciamo un'altra, sempre se cantate. Se la Giulia è pronta invece ci fermiamo. Abbiamo altri 5 minuti. Andiamo. Allora, questa più o meno la conosciamo tutti, quindi ci aspettiamo che ci supportiate nella maniera migliore possibile in questo momento. Vediamo se riusciamo a coinvolgervi questa volta. Perché
vorrei ascoltare da voi, pure chi finisce la serata tornate a cantare. Sadie, e quindi come chiamavo a Gianna Melas che non canta un altro cantone, e ne sa canto non avevamo risultato a una cosa denante questo canto. Gianni se la vuole cantare non lavoro, Franca, Rossano, insomma tutto.
dirlo prima per l'emozione, che ho scritto io. E mi è venuta in mente pensando a un viaggio che avevo fatto di rientro da Barcellona con la Grimaldi. Incontrai dei giovani, dei ragazzi che cominciamo a parlare sul ponte e da lì risulta che un ragazzo era triste perché era stato lasciato dalla ragazza e io ricordo che gli dissi: guarda un fiore, il fiore per crescere ha bisogno della pioggia e del sole. E lui mi ringraziò per questa semplice frase, perché in realtà noi spesso siamo molto indifferenti, però la bellezza della natura spesso ci insegna che fa parte della vita anche la tristezza, così come la felicità, e così il nostro cammino lo troviamo nel sole ma anche nella pioggia. Era questo il senso. Grazie a Gianna. Pinuccio, cantate su una canzone? Eccola Pinuccio. Anzi, Pinuccio suona da Pinuccio Secchi, sa fisarmonica e canta da Rosaria Sanna. Allora, questa è una richiesta che mi hanno fatto. Ciao. Signor Ciao. Vuole Carraglione di Ruselli, una canzone in sassarese.
Sa, prova. Hai. Dedicato ai figli o alle figlie. A musa fakire brulla suento que la cerramos entre un aposento, ma prometimos de lo liberare se nos ajudas todos a volar. Vamos a poner arcor de cañas de muriquesa e fozas quento e rosas in Sarventana e in Sala de Sayana. Vamos a facere una vesta más. La dedichiamo a Carmela, che oggi è tornata la figlia. Vamos a pasquere sognos e disizzo che potan crescere Grazie a tutti. Grazie Rossano. E poi che ringraziamo per Sobino, per quanto riguarda Sobino, a Gavino De Rio, e invece per l'altro premio che c'è Tesinara questo. No, sogni di mano. Cosa ha fatto Marica e Zaffi? Cominciamo su questa menzione. Se menzione sono funichimbe, infatti a uno ve lo dobbiamo consegnare, capite, non l'amo. E cominciamo da Gavino Marmillata di Itteri, che ha vinto una menzione. Complimento a Gavino.
Beh, Davide. Dai, un po' di... Grazie. Complimento Gavino. Tutto sul testato. Mario, fallo girare. Grazie, non mi disetta io, però fa sempre piacere, però devo ammettere pure che la poesia capintese casero fu una mezzo da satira, tutto meritevole di avere uno riconoscimento. Ringrazio la giuria naturalmente, forse non si vero, però per me la cosa più importante è poter partecipato. Cosa per me personalmente è la cosa più importante di avere rapido la fortuna di stare con voi. Grazie. Bella parola, grazie ancora e complimento. Un'altra menzione la Binchi da Dominio Mureso De Ussi, che gli venuto un applauso, se complimento. E come te l'abbiamo promesso, a più Domenico li faremo leggere con la poesia che queria leggere. Sì. Mario, falli girare quando arrivano. Quando arrivano, falli girare. Girati due che ho. Mi alzo. Se poi mi alzo, Debite che non mi voto girare. No, a loro. Complimento Domenico. Grazie Neda. Deve leggere, da voi te la do. Deve leggere una poesia del Papa. No, disincendio di Curraggia circa 40 anni fa. Ho aspettato un attimino che mi viene sul occhiale. Così piccito di saldo. Sallonetta. O sono Rosales. Se mi lo mantiene che hai, mi fa che non viene. Deve con questo incendio di coraggio, la po' vivido le persone si può tornare. Capite? Fui a questa pace su zero e rientrai a Roma, poi tu sa fiara e da poi ha durato finalmente che ha fatto tutto il danno che ha fatto. Babbo è ancora in buona condizione e ha fatto questo aumento di coraggio in seguito. Dai sopra la punta e sull'imbara sono per noi oltre la campana, senti inchizzita sa era isolana e non intendene in satira cara. Hai questa chiamata più che rara, niedra che il lamento sa boche dell'imbara e Gennargentu non ha inteso sorrisa romana. Sao che sa Sardegna vostra in gioco, ripittiti, accudite frate mio, vestite l'agoso, fontana, sai rioso, a firmare lo fronte se del suo fuoco, chi è saltare de Sant'Antioco, nieggiu che il ultimo lamento, sa boche dell'imbara e dell'argento, non ha inteso sorrisa romana. Dessa Sardegna hanno inteso sao che s'unione de Decca federale e con un messaggio solidale e bene da un mezzo so ai noghe. Sentesi in ferrosardo ancora in vogue, niente che il ultimo lamento, sa boche dell'imbara e Gennargentu non ha inteso sorrisa romana. Vento non muove forza senza nae, e nue è già morta sa natura, non va più vita, non va verdura né in su che l'usardo la donae. Caeste s'apocalittica piae, niente che il ultimo lamento. Sabbo che dell'imbara e Gennargentu non inteso sorrisa romana. Da esocana filato sa trama
che hanno fatto deserto so terrino iscurre ne scoperto so traino che lacrima de cancara di una mamma cana in coro affondato salama niedra che isultimo lamento sabboques dell'imbara e gennargento no ad inteso sorige romana no eroe se con su vogo in guerra de gadura in sos ultimo pizzoso sono ruttoso basendesi sa terra mama isfreggiata dai soffizzoso maloso tempio lutto a fino a sacchizzoso nieda che il ultimo lamento sia questo fatale ammonimento sull'ultimo trono in sorige romana. Grazie a Domenico. Poesia di Pedro Moresi su Babbo di Domenico, con un poeta imprenditore amato nel suo tempo. E complimenti ancora Domenico per la menzione. Ringrazio per il suo riconoscimento, non dico che me l'ha meritato, ma ringrazio che mi l'ha zizzato. La giuria del stesso caso, il 7 femmina, e la ringraziamo ancora. Seguiamo su questa menzione, è un'altra menzione, la binchi da Francesco Mura di Nuoro. Scegli da ritirare. Complimento Francesco. Non te che ridere. Ringrazio e basta Maria. Grazie, spero che sia meritata. Grazie a tutti. Complimento ancora. Un'altra menzione andata a Giannella Vacca di Avlovaghe, Piaghe in Sallo. Collega Benzelle, complimento a Giannella, che sei tua borsa che partecipa con la simbolo e una menzione, insomma. È già una bella cosa, eh? Complimento. Grazie a tutti. Tanto la ritiro con piacere, però bisogna accennare di una cosa, il casero è un vago tutto, già essendo in noghe, per aumentare un poeta che non è più su, ognuno con suo suo, con poesia, con canto, non siamo agattati, non siamo salutati, amo piccolo, non pago tutto. Grazie ancora. Questo esuminavamo sempre dagli anni. Un'altra menzione la binchi da Giovanni Villa dei Bitti. Complimenti a Giovanni Villa. Complimenti a Giovanni. Chi è sul ha visto? Grazie a questa giuria è una cosa sola mi viene da narrare. Si unico a giumpare a largos annos. Grazie, complimenti ancora. E passiamo a infatti vado un'altra menzione. È andata a Francesco Rosu di Eurosei, però non si cuiamo su chi gli dobbiamo pagare sa pestato. Francesco non correre che già te l'ho dato. Da Eurosei a Codronzano. Ah io però cosa devo Grazie a tutti os presentes, os que me hanno applaudito, os que me hanno ascoltato e a Santuria che mi ha votato. Grazie. Francesco ti devo pagare state stato, è mancato su inchiostro. Saluto la purpurina.
E passiamo da suo primo 13. Su E13 che ha da vinto su E13 concorso di Gavino Arca e c'è Gigi Angeli de Palau. Nicola Arca. Complimento Gigi, anzi se che Gavino dobbiamo premiare dai Gavino. Ok Gavino. Aspettando. E ringrazio tutto, prima di tutto la giuria che mi ha premiato e ringrazio tutta la gente che partecipa, perché sono occasioni di socialità sincera che viviamo con la simbolo in queste manifestazioni e a prescindere dai premi e questo ambiente che si forma con vera partecipazione di buon senso e di amicizia. Grazie a me da tutto. Complimenti ancora Gigi. E abbiamo creato una bella famiglia, ne siamo orgogliosi come associazione alla Simbolo. Quando abbiamo cominciato, pensate, fai questa serata e fummi in te, che i bimbi più di nostra non viene la gana di non continuare, invece grazie a me da amico che ho sono io che siamo resistiti a ottenere questo bello risultato di partecipazione. Grazie a tutte le poete. La seconda classificata invece è Sandra Padeu Teorani. Complimento a Sandra Padeu. Che cosa prima? Insomma, preso era uno 0. Io sto piccando di gusto tanto ultimamente. Comunque ringrazio tutti per questa bella serata. Avvisate loro mescamente che organizzate, siete veramente in gamba. E siamo speri crescendo, comunque che aumentano tu e sempre più numeroso, resta già, insomma, stiamo arrivando, no arrivando, stiamo andando, poi arrivare a usare. Grazie a tutti e a te Rosa Normenzo. Complimento ancora, tutto salmento. Già ma marito dopo ti dare una mano. Grazie. Inoltre c'è una missione, quindi noi non abbiamo nulla di lucro, non abbiamo nulla in cambio, su una cosa che interessa a noi, di giocare tenanti, sarà in basarda con tutta la sua tradizione, capite che si identità del nostro. E siamo arrivati al suo primo classificato e la vinto su E13 concorso dell'Imbasaglia in memoria di Nicola Arca, Francesco Gambicano de Battada. Complimento. La giuria è in sindacato. No, è bravo, veramente bravo. Tranquillo, complimento so Francesco, ormai si è proclamato. No, lei ha avuto. Grazie a me, non credo che dica. E noi avete fatto parzialità. Come una pesciaricca sono delle qualche volchino mia. Sempre un viaggiare hai scritto un riconoscimento, però sono stato più contento se lei ha qualche altro, con una verità. Andrà bene, grazie a me da tutto, grazie a Caterina e a Gavino e a voi tutti, per essere presenti e non vi posso narrare. Grazie a me.
Complimenti ancora Francesco. Se è possibile, ne premiate su un attimo il lascio gusto qui là. Ci credete voi, sì. Anzi sì, naturalmente sa giuria e il giuria c'è poco da fare. Ma si crede il fa che per esempio ha alzato le mani dal suo pubblico, a uno a bilutare, del dare. No. Come ti dite, se noi non le diamo dinari in primi, sono cosa fatta artigianale, puleino, si sa giuria deciso di dirti che tu e vinti tu. È una cosa da narrare, prima devo salutare e che devo porre sempre, di non rendere sempre conto che comunque ognuno di noi non dà qualche cosa come te poeta, capite? La poesia è meta soggettiva, ognuno narra su chi sente di narrare e comunque noi non bengioghiamo chi è bravo resta bravo, quindi vinca o non vinca di noi resta comunque bravo e su chi conta di restare sempre a fare, a unirsi in questo progetto di Giuliano Adenati e poi ringraziamo. Noi ringraziamo la giuria che lo siamo sempre cambiando a noi proprio per non essere una cosa troppo fissa. Ringraziamo la Gavino, tutta la famiglia, Caterina, Mario, Nicolò che ci hanno ospitato, sa matriarca Pachitta che ci ha aiutato con passione tutto il sero, che gli chiedo domandare una cosa a te Pachitta. Sei contenta di questa serata che abbiamo dedicato a Tio Nicola? Meda contenta, tante grazie a tutto, a voi prima, al suo presidente e al suo saggio. Grazie a me. Penso che Tio Nicola sia contento di questa cosa. L'ha pesato. Suo primo nepote che ha pesato a Tio Nicola. Suo Vizzellino, e già lo conosciamo. E comunque grazie pure a te Pachitta. Io poi saluto e poi hanno concorso non di facciamo una trasserata culturale, di solidarietà, magari però voi salutando ti grazie a tutto, a giuria, al presidente e a tutto la composizione e a tutto il satiro. Grazie Meda. Grazie a voi, a 3 anni e mezzo e quindi poi niente, quando hanno finito il concorso lo siamo a cominciare in aprile a Sateranno e facciamo però altra cosa, se noi non possiamo vantare siamo un'associazione che fa più eventi in tutto l'anno, sono 2 eventi all'anno, pure che non siamo riconosciuti né dai giornali né dai comuni né da ognuno, praticamente noi siamo camminando solo grazie a questa partecipazione del suo poeta. Bene, su 30 di agosto infatti non è un concorso di poesia, è un concorso canoro, narramo, un festival di canto, in noi su testo però deve essere in salvo. Ma di gusto l'abbiamo a promuovere più adenanti. Devo salutare tutti che hanno partecipato, poeti, artisti, ringraziare la giuria, tutta la famiglia Arca e a tutto canto. E fatto salutare pure Adolo. Noi salutamos e vi convido a su rinfresco che ha organizzato Caterina con le sue manine adorate, che è brava e come nos passiamo e facciamo 2 ceramedadas. Grazie a tutti di essere venuti e grazie a questa famiglia Arca che ognuno si recita in una maniera mi dico un sintesi impeccabile. Grazie. E a Trosano Menges. Il concorso è finito, però continuiamo su questa musica mentre noi andiamo a saltare qualche cosa. Vabbè, in attesa di andare a
a mangiare, a buffare. Chiudiamo la serata con un pezzo allegro che cantiamo tutto un pare. Trallallero, trallallero, trallallero là, trallallero, trallallero, trallallero là. Mi l'hanno detto parole che sono maluchi, senza bocchi di s'amore. E sì, bocchi di s'amore, il tuo attivo si diffila da suo sole. E si ti canta da suo coro, due drum si sono di oro. A sominetto tu treu, a sanarre che si fra di me. Cantende, grosso amore, amos a frimmare, mudago e dolore. Tutto un pare unito su valente, grosso amore, amos a leare, posso blues in guglione. Trallallero, trallallero, trallallero là, trallallero, trallallero, trallallero là. Mi l'hanno fusa Gavino, ci malo finza su imo e si può fare bene malo tu e non fa che sei bene malo e se intentina se bene uno da saltare vincendo e con su di ascoltare beh saluto compare frate mio tutto un pare unito so cantante prossimo